La gara più veloce del mondo Io soffro di vertigini Quell'aereo ha bisogno di aiuto, lo sapete? Sì L'importante non è quanto voli veloce, ma come voli veloce Puoi volare molto più in alto di quanto pensi Stratosferico! È pronto Ehi, guarda chi ce l'ha fatta Rusty Dusty Dusty Cropper Il campagnolo Wow, tu sei Bulldog! Hello! Mi chiamano Isshani Io sono il Chupacabra! Viveremo molte avventure Rideremo Piangeremo Balleremo Probabilmente non insieme Non lasciare che nulla ti distragga È come un'alba dopo una vita passata nell'oscurità O come del concime fresco sparso su un campo di erba appassita Non è scusa per te, amico Anche perché rappresenti tutti noi piccoli aerei Ma tu sei un'auto Ha seri problemi d'identità Credi di potermi battere? Rip slinger! Ti è sferzo con la mia mantella! Ritieni ti è svergoniato Qui d'ora di controllo Fatto Torna nel New Jersey Salame Qui Dusty Cropper Sono incappato in una defensa Sto precipitando Commovente come storia di un povero cane bastonato Come Zanna Gialla Quello non era bastonato No, però era un cane Vai! Wow! Sì! Cosa? Oh, ragazzi, pessimo Midday! Midday! Grosso castello, lì a destra! Ti devo la vita Ma stai piangendo? Io non piango, sono inglese